Musica Non c'avevo benissimo, no? Dopo che un'ora e mezza, neanche scassa che ho giocato, c'avevo l'affanno, c'avevo! Non c'avevo l'affanno quando vado a camminare, forza bruttana! Sono andato perché adesso, sono visti in quarantavena! Non so, stai facendo una cazzu da neba! Ma che stichoso, stai a spiegare niente! Mi preoccupare per lei che io vado anche a lavorare, le ricordo! Io come il buon Simo! Ho fatto qualcosa anch'io, in realtà! Ah, studia, studia! Studia e accende la moto in garage! Ok! Si che si è fottuta la batteria adesso! Ah, ma basta che non fai come ha fatto il figlio della mia vicina! Guarda che se ti saluto! Cosa? Sono io in saluto Fire! Ah, eh, praticamente anche il figlio della mia vicina ha una moto tipo la tua, più o meno! Ok! A me mi dice che ancora offline il server! Ma non si riesce a capire un cazzo! Ma che suono sempre che cazzo di scuro ti sono mosso in mano! Ma che cazzo è la segna di ragni, porco il cazzo! No! Arriva ste! Te lo do! Come fai a cambiare di posizione le cose? Vai sotto! Vai sotto? C'è... Schiacciare la LR! Eh! Vai! Eh, non me lo droppa la puttana! Schiacciare la LR! Schiacciare la LR! Ho preso anche il caricatore! Ah, è buono! Sì! Ok! Puttana è la madre! Sempre, comunque! Sempre sia rodata! Sempre sia rodata! Sempre sia puttana! Sempre sia puttana! Amore farma... Farma proprio! Diccio, ferma mano! Guarda, ferma mano inserita! Cazzo, non sei passato? Qua! C'è il buco! Dall'angolo a sinistra... 5 Dall'angolo a sinistra? 5 3 2 1 Non riesco a saltare! Surprise, motherfucker! Oh no! Sì! Eh sì! Dov'è? Beh, è bellissimo sto ponte! Poi dovete andare a recuperare la roba comunque! Io sgabello Sono pensati da qua e vai sull'angoliero Se non lo decchi ti prende per il culo Non prendo lì dai tutti i tuoi flop Sono Come fate essere sempre venati come le puttane Io ce ne ho Io ce ne ho un pochino di più Io ce ne ho 800 scarsi Io ce ne ho 1.600 Che cazzo ci fate quei flop li mangiate Stai giocando Sono te Io con la scena e basta che non rompe i coglioni Se non avrei finito no? Omae wa mou shindeiru NANI No vabbè Simo neanche questo Oh raga Fatality Omae wa mou shindeiru Omae wa mou shindeiru Omae wa mou shindeiru Omae wa mou shindeiru